be rich. Sì. Ciao da Nicoletta, oggi da Castelfranco vi voglio raccontare qualcosa di carino. È un racconto su una gara di ranocchi e essendo sulle pendici del castello vorrei proprio farvi riflettere in questo. Immaginate questa scena, siamo ai blocchi di partenza, ci sono tanti ranocchi che devono gareggiare per arrivare in cima e alla partenza il pubblico inizia a dire non ce la faranno mai perché la strada è troppo in salita, è impossibile che delle bestioline così piccole riescano a ottenere un risultato così grande, no, non ce la faranno, è impossibile. E man mano che il pubblico diceva questa cosa i ranocchi iniziavano a desistere dal loro obiettivo, sempre meno ranocchi continuavano a correre verso la cima. A un certo punto il pubblico continuava, non ce la faranno mai, è troppo difficile, è troppo dura, non ce la faranno. A un certo punto cosa accade? Tutti i ranocchi tranne uno si fermarono. Ci fu un ranocchio che imperterrito, seppur con grande fatica, continuò a correre verso la meta. A un certo punto riuscì ad arrivare in cima al monte. Il pubblico interdetto gli chiese: ma come ha fatto? Com'è possibile? Com'è possibile che questo sia successo? Anche gli altri ranocchi gli chiesero questa cosa e notarono questo, che quel ranocchio era, ahimè, sordo. Qual è la morale di questo racconto? Qual è il senso di quello che ti ho detto? Il senso è questo: quante volte le persone ti dicono che non sei in grado, quante volte le persone attorno a te ti dicono che quella cosa è impossibile, quante volte succede che le persone non credono in quello che stai facendo. E il mio consiglio è questo: a chi è giusto e necessario tu sia sordo, chi è importante che tu non ascolti, vai avanti verso i tuoi obiettivi, perché possono essere ardui, però se non avrai orecchie per chi ti dice che è impossibile, probabilmente quegli obiettivi riuscirai a seguirli. Anche a me da sempre hanno detto: ma è impossibile, come fai? La tua energia, tutto quello che riesci a fare. Non ascolto chi mi dice così, io ascolto il mio cuore, la mia anima che mi dice: sei in grado di farlo, perché ci credo, perché ho gli strumenti e perché me lo merito. E tu, in cosa credi? Che strumenti ogni giorno ti crei per arrivare a raggiungere quello in cui credi? E perché te lo meriti? Alla prossima, ciao! Da questo bel posto, dal castello vi saluto, ciao ciao!